Ora, lasciatemi tranquillo. Ora, abituatevi senza di me. Io chiuderò gli occhi e voglio solo cinque cose. Cinque radici preferite. Una è l'amore senza fine. La seconda è vedere l'autunno. Non posso vivere senza che le foglie volino e tornino alla terra. La terza è il grave inverno. La pioggia che ho amato. La carezza del fuoco nel freddo silvestre. La quarta cosa è l'estate, rotonda come un'anguria. La quinta cosa sono i tuoi occhi. Pablo Miruga